Milano. Chi la conosce davvero ti dirà che Milano è sempre quella, perché non è mai la stessa. C'è il balletto alla scala e il lishin buggy. L'inghiop in balera. C'è il toro in galleria. E fenicotteri in villa. C'è l'ultima cena. La cena improvvisata all'ultimo. E la cena dopo cena. Ci sono gli affreschi in centro e gli affreschi al centro di ogni quartiere. C'è Milano che va veloce come un jet. O tranquilla. Come un tram. E quella che preferisce le due ruote. Anche quando sono quattro! C'è Milano degli indici in borsa. E quella dei rimbalzi in piazza. Ci sono le tre torri. Le torri celesti. E la torre d'oro. C'è il verde del bosco verticale. E c'è tutto il resto dell'arcobaleno. C'è il quadrilatero. C'è Chinatown. C'è Via Lilcon. C'è l'Umbroclino. E c'è Baggio. Per ogni angolo che pensate di conoscere, ce n'è un altro da scoprire. Milano è sempre quella. Perché non è mai la stessa.